Ciao amici, vi è mai capitato di spremere la batteria quando fate per esempio una sessione di riprese video, delle clip o dei lavori in studio per i quali vi serva sempre andare a traguardare con il display, quindi aumentando, riducendo, andando a mettere di fino il fuoco sul punto esatto in cui volete. Insomma, la batteria viene spremuta perché sensore e display lavorano in continuazione, ne serve più di una. Esistono degli accrocchi, un po' per tutti i brand, che sia Canon, Sony, Nikon. Io oggi ve ne faccio vedere uno sulla Canon perché l'ho presa per quella la macchina, che sono nient'altro che delle batterie che in realtà non sono batterie, questa è leggerissima, hanno la forma della batteria ma vengono alimentate direttamente a rete e consentono quindi di non essere lì con 3-4 batterie pronte come si faceva una volta quando si telefonava nelle cabine con tutta la pila dei gettoni pronti perché appena andava giù uno bisognava metterne un altro. Questa è una cosa che io trovo molto utile. Vi faccio vedere quella che ho comprato io. Ovviamente sapete dove si trovano questi oggetti, costano anche relativamente poco ma risolvono davvero il lavoro di carica, scarica, aspetta che si carichi. Ora le ho caricate tutte e due, vi faccio vedere anche come si usano. Diamo uno sguardo intanto. Questa si chiama Subtel, ma potrebbe chiamarsi in tantissimi altri nomi. Il prodotto è sempre quello, viene etichettato in maniera diversa. L'importante è non andare a spendere un patrimonio. All'interno troviamo il cavo della corrente, eccolo qua, un classico cavo A8, l'alimentatore, il trasformatore che va collegato al cavo che vi ho mostrato e poi uno spinotto che va collegato all'altra parte, cioè alla batteria. Quindi già possiamo capire, vedendo questi tre elementi, perlomeno questi due elementi, chiamiamoli così, che c'è l'economia di scala raccolta nel progetto, cioè un trasformatore con un'uscita che sia adeguata, in questo caso per esempio per le batterie Canon della 80D, 7D, 5D, insomma tutte quelle che condividono in questo caso la LPE. Oppure può cambiare, mantenendo però come vedete lo stesso attacco, lo stesso innesto, ma cambiando la forma della batteria e i suoi contatti per qualsiasi altra fotocamera. E quello che però a me interessava era capire quanto guinzaglio c'è per non essere, come certe volte capita, attaccati proprio all'alimentatore. Vi è mai capitato col telefono quando è in carica che tocca chiamare così perché non c'è abbastanza cavo? Qui di cavo ce n'è, perché sia quello che va attaccato alla rete che questo del trasformatore che questo che va alla batteria ci danno una buona e ragguardevole lunghezza per posizionare la camera, come vedete ne avanza anche, e quindi lavorare comodamente. Ma adesso andiamo a vedere come si monta, perché qualcuno forse non ha mai osservato così da vicino il vano della batteria della fotocamera. Per prima cosa vi consiglio di andare a vedere nella batteria che c'è questo scanso, lo vedete questo eccolo qua, vedete questo vano per far passare il cavo. Ok, questo è importante perché adesso andiamo a vedere la nostra fotocamera. Le fotocamere Canon hanno lo sportello della batteria qui sotto, che c'è questo sportelletto. Vedete, in questo buco io farò passare il cavo che vi ho appena mostrato. Quindi vado a prendere la batteria, che ha la stessa forma, la stessa sagomatura di quella originale. Ecco perché vi avevo detto preventivamente, fatela passare così, in questa maniera. Quindi vado a inserirla, viene normalmente predisposta per passare, ora lo sportelletto non ve lo fa vedere, per passare in quel buchetto. La batteria viene chiusa e vincolata, lo sportelletto si chiude e voilà, ecco il cavo che passa senza alcun danno. Quindi potete avere la vostra camera da impugnare normalmente, potete anche scattare a mano libera, perché come vedete questo è il cavetto che penzola, ma penzola passando da quel foro, da quel buco, e si può lavorare tranquillamente così.
quando andate ad accendere la fotocamera per la prima volta vi compare il messaggio: attenzione, questa non è una batteria originale. Vi domanda: c'è il logo Canon sulla batteria? Evidentemente no, non abbiate timore, rispondete no, non arriva nessuna denuncia o non succede niente, e la camera vi chiederà: vuoi comunque utilizzarla? Certo che sì, la voglio utilizzare, e da lì in poi la camera parte e registra tranquillamente, oppure fotografa tranquillamente. Lo trovo comodo, una soluzione che soprattutto quando dobbiamo fare delle riprese, come anche sto facendo in questo momento, torna utile per risparmiare un po' le batterie, per non sottoporle a cicli e cicli di ricarica, ma soprattutto per non avere momenti morti tra una ripresa e l'altra. A tutti voi amici, ciao, grazie, vi aspetto ai prossimi video.